Bene, eccoci insieme anche oggi. Marco Nardin, artigiano di Cavallino, è il presidente nazionale dei giovani imprenditori di Confartigianato. A capo dell'Associazione Veneziana dei Giovani Imprenditori di Confartigianato è stato sostituito dal nostro ospite, vale a dire da Andrea Bernardi, con il quale oggi vogliamo conversare del manifesto dei nuovi artigiani del XXI secolo recentemente presentato a Milano. Allora, il manifesto, che è generalmente una sintesi di principi, sembra uno strumento un po' desueto. Allora, innanzitutto, qual è l'esigenza che vi ha portato a lanciare un manifesto per i nuovi artigiani? Allora, l'artigianato ha sempre seguito la parte attiva, produttiva della società. In questi anni però si è un po' perso la conoscenza del mondo artigiano. I giovani d'oggi hanno un po' perso quello che era la bottega nel quale imparare e fare nuove conoscenze con l'attività lavorativa. Il manifesto è stato creato proprio per dare una comunicazione un po' più nuova, con un metodo classico, quindi cercare di portare i nuovi giovani ad un mondo antico ma pieno di innovazione tecnologica. Proviamo a vedere i punti di questo manifesto. Innanzitutto voi indicate come primo punto gli obiettivi dell'artigiano. Il primo punto sono gli obiettivi. L'obiettivo principale dell'artigiano è fare le cose fatte per bene. Un artigiano quando crea per tutti questo dovrebbe essere. Sì, però un artigiano quando crea un prodotto, lo genera, lo costruisce, lo aggiusta, deve essere fatto bene a prescindere per cosa serva, per cosa sia. Ed è un punto essenziale per il mondo artigiano questo. Voi anche individuate nell'artigianato una professione con stretti rapporti con il bello e con l'arte. Certo, nel periodo diciamo, del Rinascimento l'artigiano, senza di lui moltissime opere del panorama turistico italiano non sarebbero esistite. Di conseguenza la cultura, il mondo del bello, anche lo stesso Made in Italy è nato dal connubio tra cultura, artigianalità e la parte artistica dei nostri grandissimi artisti italiani. Mi scusi la provocazione, ma lei è un artigiano del settore termoidraulico. Cosa c'è di bello in questo e di arte in ciò? Beh, forse non lo vediamo. No, magari dal punto di vista dell'utente finale non si vede, però anche il semplice tubazione dritta, lineare, installata ha il suo piccolo fascino, ma soprattutto il benessere che viene dato all'utente finale, quindi il benessere del riscaldamento, il benessere di quando arriva a casa, di star bene, fa parte anche questo del bello, del vivere. Voi mi dice anche che cos'è per voi il patrimonio genetico di cui parlate? Io vi dice anche l'artigiano ha un patrimonio genetico. Tutta quella conoscenza non scritta che viene tramandata da padre a figlio o comunque da artigiano e da ragazzo novello che entra nella bottega, che viene tramandato non dai libri ma proprio dal sedersi accanto e fare le cose assieme. Il maestro è quello che ti dice siediti qua e lo facciamo assieme, non fai e muoviti. Qua nel punto successivo mi pare un po' sognate, cioè nel senso che dite il fine del lavoro artigiano non è il profitto è solo uno strumento dell'impresa artigiana. Bellissimo come immagini. Tutti gli artigiani, se non avessero questo fine, magari a volte nascosto o non se ne rende conto di averlo, non ci metterebbero la passione, le ore tra virgolette investite o perse in una cosa fatta bene, nell'informarsi, nel avere pazienza magari anche col cliente, nel spiegargli e nel seguirlo nella maniera più precisa possibile. Voi dite profitto come strumento per cosa? Per il benessere, cioè il profitto deve essere un mezzo per vivere bene, quindi deve essere, alla mattina quando uno si alza deve avere voglia di andare a lavorare, di conseguenza il profitto serve per crearsi una vita adagiata nei vari livelli che ognuno può meglio credere, ma deve essere praticamente uno strumento per vivere e creare una famiglia attorno a sé alle proprie dimensioni, di conseguenza stare bene con se stessi. Che rapporto vivete voi, soprattutto voi giovani, con la tradizione artigiana? È un bel conflitto, ma un piacevole conflitto, perché quelli che riescono a fare la differenza sono proprio quelli che usano la tradizione
con le nuove tecnologie, quindi riuscire a ottimizzare i tempi, a ottimizzare tutto quello che c'era di conoscenza nel mondo dei nostri genitori o comunque del mondo di ieri e innovarlo con i nuovi mezzi ed essere sempre al passo coi tempi. Come immagine, voi guardate il futuro, guardate l'innovazione con uno sguardo al passato oppure il passato è un patrimonio genetico e guardate solo davanti? No, il passato deve essere guardato tutti i giorni, la storia deve essere, la storia della nostra cultura, della nostra zona anche geografica deve essere conosciuta dai giovani, perché senza di quella non si può mantenere il legame che c'è tra l'artigiano e il territorio. Di conseguenza la storia che c'è deve essere approfondita, ma deve essere anche uno strumento per poi andare avanti e fare innovazioni come dicevamo prima. Nel mondo artigiano c'è un limite all'innovazione o è un campo aperto? La fantasia. La fantasia e forse la tecnologia, perché spesso la fantasia è limitata solo proprio dagli strumenti, che spesso questi strumenti vengono creati proprio dall'artigiano, perché spesso nel mondo artigiano lo strumento viene creato appositamente per fare quel lavoro nel quale si ha bisogno, quindi si generano a sua volta delle nuove tecnologie per fare quelle cose che si sono immaginate. Questo manifesto che voi avete lanciato è un manifesto verso l'esterno o è verso di voi? In altri termini, è una fotografia dell'esistente o è il libro dei desideri? Bella domanda. È una fotografia di quello che vorremmo che fosse l'esistente. Questo cosa significa? Crediamo che l'artigiano del domani sia una persona molto simile all'attuale artigiano, che però se non si evolve purtroppo non avrà futuro. Di conseguenza noi dobbiamo focalizzare dove siamo ora, capire quali sono i punti deboli e cercare di formarci o formare i nuovi artigiani del domani. Complimenti, perché la risposta mi ha tolto il pretesto ad una domanda polemica che volevo fare dopo, ma la faccio lo stesso, perché voi dite anche l'artigiano gode di una forte vocazione al lavoro di squadra. Sì. Ma dove? Sembra strano, però l'artigiano italiano spesso è abituato a lavorare da solo, ma in realtà non lavora da solo. Forse in cantiere, forse nel suo laboratorio si richiude con la sua opera, però ha una rete di conoscenze, una rete di fornitori, di amici, di tecnici con la quale collabora tutti i giorni. Di conseguenza deve fare rete, deve fare comunicazione e può fare anche gruppo. Forse uno dei punti deboli che parlavamo prima è proprio la scarsa capacità di fare grossi gruppi, di fare grosse aziende, perché magari piuttosto di mettersi assieme col concorrente lo si lotta fino alla morte. In realtà abbiamo imparato dagli nostri colleghi europei che spesso fare gruppo può essere bello. Il piccolo è funzionale ed è il nostro punto di favore, ma in certe occasioni, soprattutto in momenti di crisi, fare una rete, fare una associazione di intenti è un punto a favore.